Ciao amici gatti e amiche gatte! Ma lo sapete che ci sono persone convinte che quando siamo in gravidanza bisogna sbarazzarsi del gatto? Vediamo in questo video con la dottoressa Beatrice Martinelli qual è la realtà. Dottoressa, ciao cara, Ciao, come stai? oggi siete venuti a trovarmi di nuovo sono con venuta a Panti. trovarti e volevo chiederti anche una cosa. Perché Lo vedo guarito però. sta benissimo, perfetto. Bello, Panti me l'ha affidato una mia amica perché è incinta e il suo ginecologo gli ha detto di liberarsi del gatto. Ma è vera sta cosa? Guarda la mia faccia. Ancora. Ma che incubo è questa storia? Così Ma detto. figuriamoci. Sì, ho capito. Ovviamente la tua amica avranno fatto i test e sarà toxoplasma negativa. Sai che quando sei in gravidanza devi fare questa cosa e sarai negativa o positiva. La maggior parte delle persone sono negative, per cui ovviamente vengono allarmati i ginecologi a dire che non si può tenere un gatto. In realtà il gatto è vero che è l'ospite definitivo del toxoplasma ed è vero che dal gatto si può prendere la toxoplasmosi, ma la questione è che alla fine della fiera si prende la toxoplasmosi molto di più da cibi crudi, ovvero carni crude, il maiale tanto pieno, il manzo eccetera eccetera, oppure da verdure lavate poco bene, ok? Ovviamente resistono tanto le ocisti del toxoplasma, che è un coccidio, è un parassita, ok? Non è né un batterio né un virus, è proprio un parassita. E è molto difficile prenderlo dal gatto, cioè di una difficoltà pazzesca. Perché? Ma il gatto com'è che lo prende? Esatto, il gatto lo può prendere perché anche lui è più facilitato se mangia carne cruda. Ok? Perché poi normalmente noi non la diamo la carne cruda, però io dico sempre che se siete in gravidanza, perché poi il toxoplasma diventa una malattia pericolosa se sei in gravidanza e in realtà se la prendi che non hai né problemi di immunosoppressione né sei in gravidanza non succede niente, ok? Però per la donna in gravidanza è molto rischioso. Quindi se al gatto viene dato cibo, carni crude, ovviamente, può essere predisposta la formazione di questi ocisti, che poi lui, di queste forme sporulate del toxoplasma, emette toxoplasma con le feci, ma ci vogliono circa 2-5 giorni perché queste ocisti vengano sporulate, così si dice, e possano essere infestanti per la persona. Okay? Quindi se la mia amica pulisce la lettiera con i guanti e giornalmente sicuramente ci mette almeno 48 ore per diventare nociva, cioè infestante. Quindi difficilmente, è chiaro che per il gatto, per chi ha un gatto in casa, 2 o 3 o 4, è meglio magari se è un'altra persona a pulire la lettiera, ma sinceramente noi che lavoriamo fino al 9° mese di gravidanza, dove siamo forse una categoria esposta a prendere toxoplasma, bene, vi dico, pochissime colleghe sono positive, sono negative quasi tutte, lavorano fino all'8° mese senza nessuna problematica. È chiaro che è meglio non somministrare carni crude. Ok, il gatto può essere escretore per 7-8 giorni nell'intera sua vita. Ovviamente, se continua a venire in contatto con carni infette, chiaramente lui continuerà a produrre, a emettere questo tipo di parassita che poi può infestare l'uomo. Ma il gatto con la toxoplasmosi sta male? No, allora il gatto può star male se è in uno stato di immunosoppressione. Se succede qualcosa anche a lui, si può star male e può avere dei sintomi neurologici, ok? Di solito, normalmente. Per poterlo dire per certo, normalmente si fanno delle ricerche di DNA del parassita, ok? Quindi esiste la possibilità di fare gli anticorpi per vedere se ci sono determinati Gg, Gm, che sono degli anticorpi che ci dicono se la malattia è stata presa da poco oppure se la malattia ce l'ha da tanto, però purtroppo non sono sicuri al 100% e non ci danno delle informazioni precise. È chiaro che se abbiamo un gatto che sta male e con i sintomi ascrivibili al toxoplasma, certamente normalmente con la PCR si va in cerca e la si trova, però comunque non è una malattia comune,
anche nel Ma è gatto. possibile anche che non ce ne accorgiamo? Sì, è possibile che non ve ne accorgiate. Una cosa importante è che se il gatto sta male e si ammala di toxoplasma, poverino, esistono delle terapie efficaci con degli antibiotici che ci aiutano assolutamente a guarire questo tipo di malattia. Quindi non vi disperate se vi diagnosticano una toxoplasmosi, perché esistono delle terapie che si fanno addirittura per bocca, perché si usa la clindamicina, che è un antibiotico, e funziona di solito molto bene, quindi non vi preoccupate. Però povero Panti, io dico, Panti, no, nessuno ti capisce, ti capisco solo io, quindi forse dovresti venire con Flammirtillo. Certo. Ecco, ok, penso che Troverebbe una bella casa. troveremo una bella casa e mi sa che come l'altra volta forse verrebbe anche morsicato da qualche altra parte. Mi sa di sì. Comunque fra gli ascoltatori di Micio Gatto c'è anche chi dà la carne cruda e comunque ha avuto gravidanze e non ha mai avuto problemi. Certo, perché cosa succede? Che come vi dicevo dovete venire a contatto con le cisti tissutari. Venire a contatto vuol dire che hai pulito la lettiera e ti è rimasto dello sporco proprio di feci che ovviamente hanno sporulato e ovviamente sono infestanti, ma Dio mio ragazzi miei, è veramente ce ne difficile, cioè ci vuole tantissimo, anche perché noi di solito non lasciamo che le feci, io almeno ogni 12 ore pulisco la lettiera, quindi bene o male questa cosa non può mai succedere. Anche se date carne cruda sapete che avete più rischio delle emissioni di questi diciamo parassiti, però con qualche accortezza in più non avete problemi, visto che il modo non è che accarezzandolo, cioè assolutamente no. ok. Mi hanno chiesto anche qualcuno nel gruppo se è possibile prendere la toxoplasmosi dagli allevamenti di topi che forniscono carne per gatti. È possibile? Sempre siamo nel solito problema, le carni devono essere infestate di toxoplasma gondii, se non ce l'hanno no, bisogna vedere. Ricordatevi che appunto noi siamo ospiti intermedi, cioè non riusciamo a espellere la forma infettante, il gatto è l'unico che è l'ospite definitivo, quindi è lui che riesce a trasformare e poi a emettere, per cui la vedo una cosa assolutamente, io la carne cruda ai miei gatti non la do, però chi la volesse dare sa che ha questo rischio, come prendere per esempio la tenia se dà il maiale. E noi umani possiamo prenderla e non accorgercene? Sì, possiamo prenderla e non accorgersene perché, come vi avevo già detto, è pericoloso per la donna in gravidanza e chi magari sta facendo delle terapie immunosoppressive, come per esempio i malati cancro purtroppo, e chi ha quelle malattie autoimmuni come l'artrite reumatoide piuttosto che altre malattie autoimmuni, che ovviamente per terapia prendono dei farmaci che abbassano il sistema immunitario. Questo tipo di parassita se ne approfitta di questa immunosoppressione e ti puoi ammalare, però normalmente, ve lo dico perché magari ho colleghe che sono positive o amici che sono positivi a toxoplasma, non se ne sono neanche accorti. Non è una malattia, per esempio come la mononucleosi, che ti accorgi perché ti gonfi oppure ti viene qualche altro problema delle piastrine come è capitato a me, e per cui ti accorgi che c'è qualcosa che non va. Ecco, in questo caso di solito non ci se ne accorge e perché non si hanno delle malattie concomitanti. Ma se sono in gravidanza e sono positiva al test, sì, cosa significa? Niente, che tu hai avuto il toxoplasma, sono tutti molto preoccupati di solito dal fatto che tu sia positiva e che tu non si sa quando tu sia stata positiva, cioè nel senso quando tu hai contratto la malattia. Per esempio una delle mie colleghe qui che lavora è positiva, ha avuto una gravidanza precedente, poi una dopo, e erano preoccupati perché la prima gravidanza non sapevano quando l'avesse presa, se era in corso o non in corso, perché può essere pericoloso per il bambino. In realtà lei l'aveva già passata e quindi lei ha avuto una gravidanza senza problemi. Quindi anche se siamo positivi non sappiamo quando l'abbiamo se presa, non è in ok? Sì, quindi l'aveva già passata ed era rimasta positiva perché gli anticorpi ti rimangono. Quindi una volta che sei venuto a contatto con il toxoplasma tu diventi positiva e tu non hai problemi, cioè rimani positiva tutta la vita. Bene, allora non dobbiamo preoccuparci se abbiamo un gatto e siamo in gravidanza, non per principio, quindi non dobbiamo liberarci del gatto. No. Panti potrei anche darlo di nuovo alla mia amica che così ma ha una casa tutta sua.
Ma insomma, questo povero gatto gli succede di tutto. Prima il morso perché è andato a casa tua, adesso pare che non possa più perché è in arrivo un altro componente della famiglia e lui dove deve andare? Povero Panti. Ciao Panti, alla prossima avventura. Ciao amici gatti e amiche gatte.